Noi, la settimana prossima abbiamo già, un incontro programmato, calendarizzato il 5 di novembre in regione, perché il sindacato ha chiesto che quella fosse la sede dell'incontro con l'azienda e ci siamo dati tutta la giornata per entrare nel merito di quello che chiediamo alla multinazionale che ha deciso di andarsene. Sarà una giornata cruciale, l'ultimo tentativo per salvare uno stabilimento simbolo del manifatturiero bellunese depredato dalle multinazionali. È stato così per Ideal Standard e l'assessore Donazzana ricorda, oltre all'aiuto offerto materialmente dai lavoratori che nel 2015 rinunciarono a 170 euro al mese in busta paga, anche quello della regione che assieme a BIM finanziò l'impianto di cogenerazione per aiutare il gruppo americano. Ma oggi gli interrogativi sono tanti per una situazione che nel comune della Sinistra Piave mai nessuno avrebbe potuto immaginare. La domanda delle domande è per il governo. Che politica industriale vogliamo per l'Italia? Vogliamo fare in modo che non si produca più il compressore di ACC, che è la parte nobile dell'elettrodomestico e del frigorifero? Vogliamo che non si producano più i sanitari delle ceramiche dolomite? O ci interroghiamo su che cosa possiamo fare per difendere l'industria italiana? Donazzana ne ha anche per chi con superficialità di recente ha male interpretato il senso delle politiche industriali, parlando di un ricollocamento che l'assessore definisce al contrario impossibile per i lavoratori di ACC e di Ideal Standard. Alla proprietà americana la regione ha chiesto di rivedere la propria decisione, ma le speranze sono ridotte al lumicino e allora resta un appello. Se non torniamo ad essere più consapevoli che il nostro manifatturiero è la ragione del nostro benessere sociale, economico e territoriale, beh, allora diventeremo solo una terra di scambio, di comodo, per qualcuno che vuole venire qui per un po' e poi lasciarci nella miseria.